Vedi, cara, mi è bastato vederti da lontano per capire quanto fosse grande la tua bellezza. Mi è bastato vederti da lontano per capire quanto già ti desideravo. Mi è bastato vederti da vicino per capire che da lontano non vedo un cazzo. Allora, volete sapere qual è il colmo di un pesce? Il colmo di un pesce è perdersi in un bicchiere d'acqua. Miau. Chica, Chica, Esco. Ehi! E li conosci i quattro miracoli delle donne, tu? No, non li conosco. Allora, uno, si bagnano senza lavarsi. Due, sanguinano senza ferirsi. Tre, fanno latte senza mangiare erba. Quattro, infine, quattro rompono i coglioni senza nemmeno toccarli. E babbocini! Il colmo per un fantasma, invece, il colmo per un fantasma è dormire senza lenzuolo. Miau! Lo psichiatra domanda a un suo paziente: le capita mai di sentire voci senza vedere nessuno? Sì, piuttosto spesso. E quando in particolare? Quando parlo al telefono. Due amici al bar. Sai Gianni, ieri un cane mi ha pisciato sulla ruota della macchina. E Cosa c'è di strano? andava a 140. Un carabiniere arriva contento in ufficio. Ieri ho finito un bel puzzle. E quanto ci hai messo? 2 anni. Ma mi sembra molto, 2 anni. Ma che dici? Sulla scatola ce l'ha scritto da 3 a 6 anni. Boh. Minchia, fuori c'è un freddo cane. Lo si sente abbaiare fin qui. Chica, Chica, Esco. Ehi! E li conosci i quattro miracoli delle donne, tu? No, non li conosco. Allora, uno, si bagnano senza lavarsi. Due, sanguinano senza ferirsi. Tre, fanno latte senza mangiare erba. Quattro, infine, quattro rompono i coglioni senza nemmeno toccarli. E babbocini! Gusto e toga, gusto e togo. Toga se si beru, qual è il colmo per un boia? Non riuscire ad ammazzare il tempo, arrate con cali. Il colmo per un ispettore di polizia in un negozio d'abbigliamento. Trovare un vestito che fa al caso suo. Miau. Amos, sono le 3 di notte e mi dici spingi. Sono le 4 e mi dici spingi ancora. Sono le 5 e mi dici spingi più forte. Amore, ma vaffanculo, te l'altalena. Ascoltami, bagu bagu, obbedisce. Non sono bello come Richard Gere, non sono affascinante come Sean Connery, non ho il fisico di Brad Pitt, non sono ricco e intelligente come Bill Gates, però se vuoi lecco come lessi. Qual è il colmo per un drago? Il colmo per un drago è avere la gola infiammata. Wow! Mio cugino è andato così lontano a vivere che anche il postino gli spediva le Oroscopo del Leone 2010. Salute, gli astri ti sorridono. Lavoro, gli astri ti sorridono. Fortuna, gli astri continuano a sorriderti. Sesso, gli astri puntarriendi. E il colmo per un gelataio lo sapete? Avere una mente contorta a gelato. La fidanzata bionda chiama disperatamente il suo ragazzo. Caro, sono triste e disperata. Ho comprato un puzzle, ma non riesco a far combaciare neppure una tessera.
Allora lui teneramente: scusa tesoro, ma se c'è il disegno sulla scatola basta guardare quello. E lei, ormai sull'orlo di una crisi di nervi: sì amore, è un gallo, però proprio non ci riesco, sono disperata. E lui sempre galante: non ti preoccupare cara, adesso arrivo così vediamo, ok? Arriva il ragazzo, si siede al tavolo, guarda la ragazza, lei lo guarda, lui la torna a guardare. Amor, facciamo una cosa, rimettiamo i cornflakes nella scatola e non diciamo niente a nessuno, ok? Non riesce a darsi pace. Il colmo per un ago. Lo sapete il colmo per un ago? Essere in vena. Il colmo per un contadino. Il colmo per un contadino è possedere un cellulare senza campo. Miau, miau, miau. Ma. Mi hanno detto che per far godere una donna bisogna leccare intorno a dove fa la pipì. Ma può essere? E che domande mi fai, dai? Non sono domande da fare a un padre. Queste cose qua mi fai anche vergognare. Ma non ho capito se devo leccare anche le piastrelle. Ma porca miseria, boh. Qual è il colmo per un grassone? Il colmo per un grassone è nascere sotto il segno della bilancia, poverino. Mangia poco, stronzo! Questo è il tuo colmo, cara. Il colmo per un fumatore. Girare tutta Firenze per trovare un toscano. Miau. Oh, i miei genitori volevano che passassi un weekend dai nonni, ma ho rifiutato. Di cimiteri. A proposito, è morto il carrozziere. I parenti hanno eseguito le sue ultime volontà. L'hanno fatto cromare. Il colmo per una lumaca. Avere paura di salire sulle scale a chiocciola. Mischinetta, sapipia.